e si l'ho portato a posto per grattar via i sassi dove mi danno fastidio adesso vado a vedere dove è nagato il zio seve san nico anch'io dio seve ma è bassa adesso l'acqua è bassa un cazzo lì c'è un metro di acqua altro che c'è dentro dei pesciolini cazzo è pieno di pesciolini basta che ne è dentro cazzo c'è dentro tutti i pesciolini piccolini piccolini era passato lì poi lì si è affossata la sabbia è andato sotto basta che ne è dentro cazzo è pieno è pieno di pesciolini cazzo mi dice che si è alta lì di là è negato via vado la sotto nella prima dove ci sono i pesci sono i pesciolini cazzo chiama la rampetta eh ma quando la scaviamo giù un po' poi la facciamo mi dice che si è scivola scivola eh io devo fermare guarda che c'è acqua ah c'è acqua che voli che voli che voli ah no qua l'annico ok va bene che è non ci fai dietro io scuola adesso devo fare una volée sei fuori che mi giro con il calzofaccio girarmi lì c'ho anche le cani da respirazione si sono No, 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 no. Grazie a tutti. Qua sono già più grossi, sono già pesciolini così, tutto pieno. Grazie a tutti. E' solo da pulire un po', è solo da pulire un po', è bello anche qua. Senta l'ho detto che è pieno, è pieno. E adesso arrivano i boscaioli. Grazie a tutti. Grazie a tutti.